In Liguria nasce l'emergenza acque pulite e spiagge libere, è quanto emerge dal report di Legambiente che sottolinea come la regione offra elementi positivi legati alla qualità del mare e dei servizi, ma altrettante criticità sul piano dello spazio lasciato alle spiagge libere, l'inquinamento dei torrenti, l'erosione costiera e l'adattamento al cambiamento climatico. Oggi presentiamo i dati in Liguria che presentano un lieve peggioramento con il 52% dei campioni che hanno esito negativo e lo facciamo quindi con un appello forte alle istituzioni a aumentare il monitoraggio su queste criticità che abbiamo segnalato. Si conclude oggi a Santa Margherita Ligure la 39esima edizione della Goletta Verde 2025, la campagna estiva di Legambiente che monitora lo stato di salute di mare e coste, che ha posto in primo piano diversi temi come la depurazione delle acque, l'energia rinnovabile e la salvaguardia della biodiversità e dell'ecosistema marino. Partita il 23 giugno da Trieste, Goletta Verde quest'anno termina la sua navigazione lungo la penisola con la sua 15ª e ultima tappa. Su 21 punti, 11 punti campionati risultano oltre i limiti, in particolare 9 fortemente inquinati e 2 inquinati. È un quadro della Liguria diciamo abbastanza critico per quello che riguarda i nostri torrenti, in quanto dimostra il fatto che le nostre reti fognarie non sono ancora sostanzialmente tutte allacciate agli impianti di depurazione. Ad essere evidenziato da Legambiente, oltre alla qualità dell'acqua, anche il tema sulle spiagge libere. Circa il 70% delle coste liguri risulterebbe infatti occupato da stabilimenti balneari, campeggi o complessi turistici, lasciando soltanto il 22% di spiagge libere e un 8% di spiagge libere attrezzate. In Regione Liguria non viene garantito il diritto di poter accedere al mare, un diritto che deve essere di tutti, non solo di chi si può pagare il lettino. Eppure ci sarebbe una legge regionale che proprio dovrebbe garantire che in ogni comune Liguria ci sia almeno il 40% fra spiagge libere e spiagge attrezzate. Purtroppo però questa legge non viene rispettata e sui 63 comuni costieri della Liguria 21 non la rispettano.